O città, dove sono le tue mura? I ricchi templi, le teste dei buoi sacrificati, e il peplo tutto d'oro, gli alabastri di Pafo. Dov'è più il simulacro di Atena? Ogni cosa ti fu tolta dalla guerra, dal lungo scorrere del tempo, e dalla potente moira, mutando così la tua sorte. L'invidia vinse anche te. Solo il nome e la tua gloria non riuscì a oscurare.